Suonanà, poeti e musicisti in 60 secondi. Raffaele Viviani, Castellammare di Stabia, 10 gennaio 1888, Napoli, 20 marzo 1950. È uno dei maggiori commediografi europei, rivoluzionario inventore di un genere di teatro totale per cui scriveva i testi e le musiche. Debuttò a 4 anni nel Varietà e ne divenne giovanissimo una stella di prima grandezza. Nel 1917 formò la sua prima compagnia teatrale e cominciò a rappresentare i suoi lavori. Tra le sue canzoni, U guappo innamorato, dall'atto unico Ovico del 1917, Bambanella da Toledo in notte del 1918, La rumba degli Scugnizi da L'ultimo Scugnizzo del 1932. Per saperne di più, leggete, ricercate, ascoltate. State buono!